Perfetto. È il momento clou della protesta, il rogo delle bollette idriche di Girgenti Acque, l'atto finale di un malessere che da tempo colpisce cittadini, commercianti, pensionati di Casteltermini, piegati dall'esoso esborso che devono fronteggiare. Una protesta cominciata alle 6 di questa mattina, quando tutta l'amministrazione comunale, con in prima linea il sindaco Nuccio Sapia, ha letteralmente fatto trincea all'ingresso del paese ai mezzi di Girgenti Acque, impedendo ai lavoratori e tecnici di prendere servizio. Una piazza Duomo straripante di gente, arrabbiata e stanca quella di stamane, un grido unanime di insofferenza e disperazione. Non ce la facciamo più, adesso Casteltermini dice basta, a iniziare dal primo cittadino, e tutti assieme abbiamo recuperato un'unità, perché questa battaglia deve essere vigente. Vogliamo l'acqua pubblica, non ce la facciamo più, e vogliamo pure che si creino nuove condizioni di sviluppo, perché la gente non può pagare tasse non avendo reddito e non avendo lavoro. Questi sono i temi di questa manifestazione. Chiediamo di essere ascoltate dalle autorità provinciali e regionali, perché è arrivato il punto di rottura, adesso il popolo non ce la fa più e il popolo dice basta. Sul balcone del municipio capeggia una scritta: Casteltermini non deve morire, un monito forte di palese provocazione. Una popolazione in rivolta che mostra tutti i segnali di una insofferenza che sfocia in tumulto. Mi è arrivata una bolletta di 500 euro. Del 500 euro me l'hanno portata a 2500 euro. È una vergogna, vergogna, vergogna! Da 3 anni incontrata a Saraceni hanno chiuso la fontana. Da quest'anno, io l'ho detto, la Girgenti Acque mi dice vai a montare un contatore, ci ha chiesto il sindaco. Scipparo fino al cannolo, è vero o no? Vergogna! Dopo che l'acqua è un bene comune! Noi vogliamo essere gestite dal comune e da un'ente pubblica, sarebbe l'amministrazione comunale. Girgenti Acque se ne deve andare a casa. Questo è bisogno. Oh. È una vergogna, senza avvisarmi. Mi hanno lasciato 8 giorni in una pizzeria, panineria, senza acqua, senza avvisarmi. È una vergogna. È un bene comune questo che abbiamo e ce l'hanno tolto via. Non solo, dare l'acqua a Girgenti Acque quando questo paese è in crisi, è in ginocchio e non si può andare avanti. Ciò che dà lo Stato di pensione non basta più e ai giovani non c'è lavoro. Castelterminesi, svegliamoci! È ora che ci svegliamo, perché l'acqua è oro, la munnizia è oro! Fuori, fuori, fuori.